L'Istituto Montalcini oggi è in una iniziativa insieme alla Casa della Speranza e al Rotary Club. Ecco, di cosa si tratta? Ne parliamo col dirigente scolastico Luigi Costanza. Sì, è un'iniziativa volta che volge lo sguardo al territorio. L'Istituto Rita Levi Montalcino è un istituto che sempre più vuole includere i ragazzi e soprattutto vuole dare la possibilità a tutti di manifestare le loro competenze e le loro capacità. Stamattina con i miei alunni stiamo cercando di fare questo progetto con i ragazzi della Casa della Speranza Ginex, e soprattutto vuole essere un modo per vedere la manualità e la capacità dei ragazzi di raccogliere e di accogliere il diverso che è uguale a noi, e questo è per dare ai ragazzi questa ulteriore sensibilità di fratellanza, di amore, di rispetto e di tolleranza verso chi magari ha qualche difficoltà, ma nello stesso tempo deve essere accolto perché la società deve accogliere tutti. Il progetto Arte e Integrazione in Natura nasce da un'idea del Rotary Club di Agrigento. Nasce per dare un'opportunità ai ragazzi di Casa della Speranza e ai ragazzi dell'Istituto Montalcini. Il progetto prevede 2 laboratori, uno interno con attività manuali artistiche e un esterno con la cura del giardino. Abbiamo infatti piantumato 2 percorsi diversi, uno di piante aromatiche e uno di alberi da frutto, proprio per dare opportunità ai ragazzi di stare in mezzo alla natura, di vedere crescere le piante e di curarle. Questo è un progetto che oltre alla opportunità di integrazione e socializzazione dei 2 gruppi di ragazzi serve anche agli utenti Casa della Speranza non solo come attività ludica ma anche come attività terapeutica. Un'iniziativa bellissima, siamo qui insieme con la scuola Levi Montalcini, i ragazzi e i nostri ragazzi insieme agli studenti, sistemiamo delle piante, è un modo per stare insieme, per socializzare, per conoscersi, che è una cosa molto buona per tutti quanti. Sì, io sono Salvatore Sciara, vengo di Casa della Speranza, facciamo delle attività, ci divertiamo, ogni tanto usciamo e si fa anche gioco, amicizia.